Cari amici della pizza fatta in casa, bentornati nel mio canale per questo nuovo video dedicato all'aggiornamento della mia migliore ricetta per la pizza napoletana maculata fatta a casa in versione tarda autunnale e direi invernale. La temperatura sostanzialmente è calata un po' in tutta Italia e anche noi qui in Sardegna siamo precipitati da circa 25-26 gradi ma anche 27 agli attuali 20-21 con qualche punta di 22 gradi. Questo impone di dare ascolto ai tanti tra voi che mi hanno sollecitato per emettere rapidamente questa nuova versione, cioè quella tardo autunnale invernale della mia ricetta che tanto ha fatto piacere a moltissimi tra voi. Anzitutto direi di mostrarvi subito gli ingredienti che sono qui a fianco a me. Bene, gli ingredienti, come avete potuto vedere, sono i consueti, ma c'è l'aggiunta di un ingrediente in più che magari può anche fare storcere il naso a qualcuno ed è lo strutto. Prima ancora di procedere però con gli aspetti descrittivi e con la spiegazione della ricetta, io direi di avviare subito la mia tena che vedete qui alle mie spalle, iniziando a inserire gli ingredienti e poi preparando il vero e proprio impasto. Naturalmente io farò dei tagli affinché la fase di impastamento si concluda con questa mia introduzione. Allora, nella ricetta tardo autunnale e invernale noi dobbiamo sostanzialmente contrastare il freddo. Il freddo è un nemico un po' delle nostre pizze, anche degli impasti, per svariati motivi. Quindi noi in questa ricetta, dovendo contrastare un po' il freddo, abbiamo certamente aumentato la dose di lievito, non tantissimo perché questa ricetta è per una napoletana verace, una napoletana tradizionale, di quelle non col bordo gonfio che è più tipico delle pizze contemporanee, e quindi un pochino di lievito in più ma senza esagerare, quello che occorre sostanzialmente per poter appunto ottenere un buon impasto e dei buoni panetti pronti nel momento in cui decidiamo di stendere la pizza e poi infornarla. Un'altra cosa che naturalmente è cambiata è anche la tempistica dell'appretto a temperatura ambiente. Riduciamo un poco la fase di maturazione all'interno del frigorifero e aumentiamo in maniera anche considerevole la fase di maturazione a temperatura ambiente e l'ultima lievitazione, appunto l'appretto. Arriviamo sostanzialmente alle 9-10 ore rispetto alle 6 ore della ricetta primaverile estiva, ecco, mettiamola così, o tutt'al più di inizio autunno. Un altro dei cambiamenti che dobbiamo apportare è proprio la tecnica di impastamento. Un'altra cosa che mi preme segnalare è che abbiamo ridotto anche un po' il sale, sempre in funzione antifreddo, e capirete a breve il motivo, perché questa cosa va collegata sostanzialmente anche a quanto incordiamo l'impasto, quindi alla forza dell'impasto. Poi noterete naturalmente che c'è lo strutto, e lo strutto è un ingrediente che, come dicevo, certamente fa un po' storcere il naso ad alcuni, ma io vi invito a cimentarvi, a provare la ricetta così com'è, anche se, per carità, se voi togliete lo strutto, comunque io la ricetta l'ho configurata in maniera che funzioni ugualmente, perché lo strutto non fa parte del dosaggio normale, ma l'ho proprio aggiunto in maniera che voi possiate tenerlo oppure toglierlo. Se lo tenete, i panetti peseranno leggermente più dei 250 grammi che io prevedo in questa ricetta per una famigliola con 4 pizze. Se invece lo togliete, arriverete normalmente ai 250 grammi, che per me sono uno standard. A cosa serve lo strutto? Lo strutto, nella mia esperienza, in misura almeno del 4% rispetto alla farina, serve sostanzialmente a contrastare il freddo quando appena la pizza esce dal forno tende subito a manifestare l'effetto gomma, che è molto fastidioso. Per in estate lo riusciamo in qualche maniera a sopportare con 27, talvolta 28 gradi dentro casa, e quindi una capacità anche della pizza appena cotta di resistere qualche minuto di più, mentre invece in inverno o comunque in autunno avanzato questo purtroppo non accade. La pizza esce dal forno, diventa subito fredda e di conseguenza subito si manifesta il fastidioso effetto gomma sul bordo.
Come vi dicevo, la dose di sale è anche un pochettino ridotta e vi dicevo che è per ridurre la forza dell'impasto. Infatti, come è noto, il sale insieme all'incordatura in qualche maniera rende ben robusto il nostro impasto. In questo caso invece a noi serve un impasto un po' più debole, come dire, perché altrimenti col freddo non basteranno mai le ore per trasformare il panetto in perfettamente gestibile. Io naturalmente non posso prevedere la temperatura di ognuno di noi all'interno delle case, provo a ipotizzare 20 gradi, quindi con la misura di sale che io vi ho dato e qualche suggerimento che vi do adesso sulla fase di impastamento dovremmo ottenere il nostro bel risultato. Per l'impastamento suggerisco di non incordare eccessivamente durante la fase all'interno dell'impastatrice, oppure anche se impastate a mano, oppure anche nella planetaria, proprio per cercare di avere un impasto che sia un po' meno forte, almeno rispetto al passare del tempo. Tanto è la farina quella che principalmente ci aiuterà a resistere alle 48 ore. Io addirittura spegnerò la mia impastatrice un attimo prima, un po' prima, perché non mi occorre esagerare. Dopodiché, sempre come vi farò vedere, anche la chiusura dei singoli panetti non deve essere eccessivamente forte, proprio per non avere poi fastidiosi effetti di ritorno dell'impasto quando andiamo nella fase di stesura. Sostanzialmente non c'è nient'altro da dire, continuo a evidenziare che per ottenere l'effetto che io vi mostro dovete tenere la temperatura al massimo possibile del vostro forno. Se avete un forno con le due resistenze, al massimo sopra e meno sotto, naturalmente in funzione di quanto è in grado di reggere il calore il vostro biscotto. Se avete un forno con una sola resistenza, mettete al massimo e aspettate che sul biscotto ci siano perlomeno 430-450 gradi. Infine, per quanto riguarda proprio il risultato in cottura, stavolta invece di usare il mio magnifico forno F1 modificato dal mio amico Fulvio by FDM, stavolta per un risultato un po' più standard e quindi certamente più alla portata di tutti, ho deciso di utilizzare il mio F1 P134H Evolution, i cui risultati sono quelli più standard anche dei forni meccanici, per cui sicuramente potrete confrontarvi con un risultato più, come dire, naturale. Bene cari amici, adesso l'impastatrice ha finito di impastare, io tolgo l'impasto dall'interno della vasca, lo chiudo sopra la mia cucina e poi lo sistemo a riposare per un'ora, così a temperatura ambiente, quindi circa 20 gradi, all'interno di una ciotola di vetro ben coperta.
Conclusa la fase di lievitazione e maturazione dei panetti, sempre a temperatura ambiente, adesso iniziamo qui a fianco a me nel tavolo da lavoro, iniziamo a fare la stesura e io vi mostrerò 2 stesure e 2 infornate, quindi 2 cotture di pizza.
Avete visto il risultato della cottura delle 2 pizze che vi ho proposto. Credo che tutti noi si possa essere soddisfatti di queste pizze. Io nel frattempo vi ringrazio di essere stati qui a vedere questo video fino in fondo. Se non siete iscritti, approfittatene, cliccate qua sotto su iscriviti, di modo da consentire una maggiore divulgazione e diffusione di questi video, e nel frattempo vi do appuntamento al prossimo, sempre in questo canale.